oggi andiamo oggi andiamo a barese via la panza cercelli, cercelli vieni poi vi ame bien le jambi mi piace portali un po' di ciambi non porco stanno soffrendo queste cose benvenuti a Accra per la liberazione e l'unità dell'Africa questa bella serra di Vila Panza è buona per un post per la bronce sbargheret andare in giro accresce la bella storia questa qui è praticamente un'opera d'arte con quello che dice Nick è una scultura è un'installazione permanente è un bordo dell'acqua che è sempre a quel limite vicino ti e osservalo da vicino perché non lo spigolo in the great struggle to ridere Africa completely è un po' di ciambi Africa is rich and not poor. Do you like the TV too, not so much? I started to go because there was a marriage of the princess Margaret and someone gave me an apparel. I don't know, you're in here, asbestos, bro, come on. I don't know, you're in here. I don't know. I don't know, you're in here. It will stay in your mind. It will stay in your mind. Even if they did, they would not be free to express their solidarity. I don't know, you're in here. I don't know, you're in here. I don't know. I don't know, you're in here. I don't know, you're in here. I don't know, you're in here. Villa Panza. Dunque, tranquillità, zen, cro cro. I panza se la spassavano di brutto. Guarda che roba. Qui non c'è bisogno di roba. Questo scenario. Cultura natura. La voglio anch'io. Interessante, bello, bello. Basta. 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 Basta.